Sono in mezzo a danza di un grande paura, non si è così farlo Da dantan tan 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 La malizia è partita, la malizia è partita, la malizia fa sempre Che ricorda di un'amore, un po' salsina di minacere E ricorda di triaduno che è stendo con la scuola, non è così più bere La scabona mace tanto, manca un lato, posta al vano Nulla di tante, l'oste ne si miede Adesso sempre è nascuta in porto Da me parrucci da bordo sott'ante Ma fa un mese che non si caglia a muto' Nulla di tante, vado non ci dici No allora, non è qui, stai per amici Ma io, io andavo